Albano Carisi e Romina Power sono diventati a accent grave noni. La gravidanza di Cristel Carisi e accent grave al termine presto il lieto annuncio del cantante di Celino, 08 maggio 2018 AGG. 08 maggio 2018, 10.50 Anna Montesano Albano e Romina Power Silesio social da parte della famiglia Carisi, Power in questi giorni proprio mentre le voci di impossibile parto di Cristel Carisi si fanno più insistanti. Al momento non alcuna conferma ufficiale a riguardo e nemmeno in TVC accent grave parlato di quanto stia accadendo alla famiglia che presto potrebbe trovarsi riunita al capezzale della giovane futura neomamma. Questo bambino potrebbe essere quel colpo in più che potrebbe segnare il ritorno insieme di Albano e Romina dopo tutto quello che accent grave successo in queste settimane. I fan della Xoppia sperano veramente che in Puglia torni il sereno e che tutti possano ritrovarsi insieme dimenticando accuse, fango e anche i primi acciacci del fisico di un uomo che ha lavorato tanto e che tanto ha voluto dare alla famiglia che di colpo non ha più avuto. Una storia drammatica, ferita ancora aperta che potrebbero finalmente richiudere con l'arrivo di questo bambino o bambina. Sarà un lieto fin quello dei Carisi, Power e da Hopper, il sollievo di una pace ritrovata la famiglia Carisi potrebbe essere tutta riunita in questo per accogliere il loro primo nipotino. La gravidanza di Cristel Carisi e accent grave Romea Gliss Goccioli, la figlia di Albano Carisi e Romina Power potrebbe dare alla luce proprio in questo un maschietto, figlio di Davor Luksic, sposato nel 2016. Intanto il gossip su Albano e Romina continua. Di recenti il cantante di Celino ha dichiarato Comina e accent grave incontenibile, ma mi sono sempre sottratto alla richiesta di baci da parte del pubblico, non ho mai detto nulla per alimentare il sogno di vederci riuniti anche nella vita. Con Romina, il sollievo di una pace ritrovata, la gioia di vederla serena e di condividere il ruolo di nonni. E un affetto profondo. Ma nell'SOD e nell'inquietudine, l'orgoglio, la ricerca di radici da cui fugge l'instabilità. Tutto questo è accent grave troppo per il mio cuore stanco. Aggiornamento di Anna Montesano, Cristel stia per parto ailleurs? Dopo il forte gossip degli ultimi giorni, si torna a parlare di Albano Carisi e Romina Power non per un presunto ritorno di fiamma, ma per una bellissima notizia che riguarda la loro figlia Cristel. Le ultime dichiarazioni del cantante di Celino San Marcos velavano che la ragazza avrebbe dovuto partorire a maggio, e par proprio che il parto sia ormai imminente. La notizia della gravidanza di Cristel Carisi era trappellata tramite una foto pubblicata sul pagina di un noto settimanale, tuttavia la diretta interessata aveva svicolato la notizia, non confermandola e lo stesso Albano aveva dichiarato di non saperne nulla. Solo alcuni giorni dopo, il cantante ha confermato, dichiarando che la figlia e accent grave in attesa di un maschietto che sarebbe nato nel mese di maggio. Romina e Albano insieme per Cristel Carisi potrebbe essere proprio in questo in ospedale per dare alla luce il suo primo figlio, nato dall'amor col marito Davor Luksic.
Negli ultimi giorni Romina Power ha fatto parlare di CPE l'inaspetto ritorno in Pugliese in molti hanno interpretato come un riavvicinamento ad Albano Carisi quindi, il preludio di un ritorno di Fiamma trahi Dunotti par exemple. Ma, di fronte a questa novità, e il ritorno in Italia della Power potrebbe quindi essere attribuito alla volontà di star vicina alla figlia nel corso della nascita del suo primo figlio, che sarà il primo nipote di Albano e la Power. Non si resta che attendere i prossimi aggiornamenti magari, un annuncio dai diretti interessati, copyright riproduzione riservata, POTRBBEINTERESSARTI.